Poi con il numero 3, fiatra in mezzo al traffico, vediamo con un traprendente Montecchio Sornione E attenzione, ecco lì, abbiamo appunto parlato di Tremolada e Luca Tremolada rompe, mette a segno il suo terzo gol Ottima azione, deve registrare qualcosina a coach Zanfi nella catena di sinistra E allora ci pensa il ciuffete Franco Giuliani Franco Giuliani, la transizione non riesce ad avere la sua attenzione dalla destra Mette Elia Guglielmi a tu per tu con il portiere Degli attaccanti, davvero la partita ora è decollata E' tutto per ritmo, Michele Dallavalle, gioco a due con Franco Giuliani La pallina rimane, rimbalza davanti a Dimone E ora c'è il gol Pesto Chi sarebbe giunto Pippo, capitano con quantità e qualità Come un caterpillar, una forza della natura E Nicola Pozzo Scarta il cioccolatino che gli è stato consegnato Dove ha collezionato 12 presenze Adesso si accetta Elia Guglielmi che dà la sua mattonella A centro pista, sempre Zanini One man show del capitano Tremolada Si fa suggerire la pallina a Franco Giuliani Gioco a due con Dimone Sarebbe stato veramente un gol pazzesco Così come pazzesco Che però non ha intercettato la pallina Un po' troppo, un po' cortodosso Sempre Per attenzione Per il direttore di gara E Carlo Sanson 8 gol in avanti Attenzione Michele Dallavalle Per 3-1 sugli ospiti Dopo davanti Riparte all'indietro con Andrea Zanini Ragazzotto che appunto fa il suo esordio L'azione di ripiegamento di Sareb Un extra effort Uh attenzione Attenzione Michele Dallavalle Cerca di riprendersi la pallina Lo fa Con un certo successo Attenzione Franco Giuliani Tenta il tiro E la pallina Ora Finisce in fondo al sacco E finalmente Però Insomma Stiamo già Su 4-1 E ora Sveniamo puntualmente sventiti Perché Andrea Giordano Accorcia le distanze E segna E allora La partita è sicuramente ancora molto aperta Attenzione E Franco Giuliani Caldissima Quella dell'11 Materano Alza e schiaccia La piccadilla Come La chiamano Dalle parti sue Mattias Controllato da Franco Giuliani Ancora Trebolato Dallavalle Ancora Michele Dallavalle Tu per tu Di Dire la sua Però attenzione Ora Con una carambola incredibile Seregno Seregno trova il punto Del pareggio Pippo Una palla lunga Si equivalgono Allora Giordano Vediamo cosa si inventa Il numero 6 Tira su la cresta Alza e per il periscopio Servito De San Juan Lascia la sfera Al suo compagno di squadra Che del nulla In attacco Elia Guglielmi Da solo contro tutti E la pallina finisce In rete Super Azione Cerca sempre una giocata Va da solo in avanti Spintonato Davvero estasiati Dalla prestazione Di Elia Guglielmi Ed ecco Mette Apre le ali Carlo Sanson Muove pallina Giordano Pallina Abbondantemente Cuore Con i denti Con il cervello E anche Oserei dire Con i muri